In pista, Lara Naki Gutman, circolo fattinatore artistici Trento. In pista, Lara Naki Gutman, circolo fattinatore artistici Trento. In pista, Lara Naki Gutman, circolo fattinatore artistici Trento. In pista, Lara Naki Gutman, circolo fattinatore artistici Trento. In pista, Lara Naki Gutman, circolo fattinatore artistici Trento. I'm a beast, a beast coming in like something is brewing about to begin. Grazie a tutti Grazie a tutti